di Galilea sta passando qua, di Galilea sta passando qua. Chiedigli che ti tocchi, chiedigli che ti tocchi, chiedigli che ti tocchi e Gesù ti guarirà. Chiedigli che ti tocchi, chiedigli che ti tocchi, chiedigli che ti tocchi e Gesù ti guarirà. Che naviga sul mare, Gesù Cristo è il capitano. Che naviga sul mare, e Gesù Cristo è il capitano. I marinai che stanno al coperto sono inondati dal suo immenso amore. I marinai che stanno al coperto sono inondati dal suo immenso amore. Gerusalemme, che bella sei, di d'oro e di cristallo. Alleluia, gloria a Gesù Cristo, gloria a Gesù Cristo, gloria a Gesù Cristo, gloria a Gesù Cristo, alleluia. Accomodate. Isaia, capitolo 61. Alleluia. Gloria a Gesù Cristo. Gerusalemme, che bella sei, vie d'oro e di cristallo. Gerusalemme, che bella sei, vie d'oro e di cristallo, e quella via ogni camminerò, vie d'oro e di cristallo, e quelle vie ogni camminerò, vie d'oro e di cristallo. Oh, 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 oh. Gloria a Gesù Cristo, Spirito Santo, grazie. Gloria a Gesù Cristo. Lo Spirito del Signore, l'Eterno è su di me, perché l'Eterno mi ha unto per recare una buona novella. Gli umili mi ha inviato per fasciare quelli che hanno il cuore rotto, per proclamare la libertà a quelli che sono in cattività. Apertura del carcere ai prigionieri, per proclamare l'anno di grazia dell'Eterno. Il giorno di vendetta del nostro Dio, per consolare tutti quelli che fanno cordoglio, per mettere, per dare a quelli che fanno cordoglio in Sion diadema in luogo di cenere, olio della gioia in luogo del duolo, il manto della lode in luogo di uno spirito abbattuto, onde possano
essere chiamati terebinti di giustizia, la piantagione dell'Eterno, da servire alla sua gloria. Alleluia, gloria a Gesù. Gloria a Gesù Cristo. Lo Spirito del Signore è su di me, dice il profeta. Lo Spirito del Signore è su di noi. Egli ha compiuto l'opera della croce per dare il suo Spirito. Il suo Spirito può essere su di te. Gloria a Gesù Cristo. Lo Spirito di Dio è venuto per abitare in un luogo, non in un tempio fatto da mano d'uomo. Sto facendo prove. Gloria a Gesù Cristo. Lo Spirito Santo non è venuto per abitare in un luogo fisico, mura fatte di mattone, di cartongesso, di cemento armato, ma è venuto ed egli vuole abitare in una costruzione, in una creazione fatta da lui. Noi, la nostra vita, il nostro cuore. Egli è venuto per abitare dentro di noi, per fare l'opera sua. Egli ha stabilito fin dal principio come si svolge l'opera sua. Gloria a Gesù Cristo. Egli ha stabilito che l'opera sua si debba svolgere attraverso loro che credono. E come si stabilisce l'opera di Dio? Dio opera su questa terra attraverso un cuore che crede. Lode Gesù Cristo. Un cuore che si arrende. Un cuore che si arrende a Lui. Questa sera vogliamo arrenderci allo Spirito Santo. Vogliamo capire che arrenderci significa ci predisponiamo, prepariamo la nostra dimora per lo Spirito Santo. Gloria a Gesù Cristo. Lo Spirito Santo è venuto, è in mezzo a noi. Qua è in mezzo a noi lo Spirito Santo. Vuole abitare in un luogo, può abitare in un luogo adatto. Vuole abitare in ognuno di noi. Può abitare dentro di te. È venuto per stare con noi. L'opera sua si svolge attraverso di noi. Lode Gesù Cristo. Un cuore che si arrende. Perché il Signore dice: guai a coloro per cui si creano gli scandali. Che l'opera di Dio si svolge attraverso di noi, anche l'opera del diavolo. Che l'opera del diavolo si svolge attraverso le anime. Accettano il pensiero che non è da Dio. Poi nella propria vita si comportano in maniera diversa, come si devono comportare. Lode Gesù Cristo. Dice: lo Spirito di Dio, lo Spirito dell'Eterno è su di me e mi ha unto per recare una buona notizia.
Spirito Santo ci unge per recare una buona notizia. Spirito Santo non ci viene dato per fare l'opera nostra, per fare l'opera di Dio. C'è questo rumore di sottofondo. Dove? Gloria a Gesù Cristo. È peggio. È inviato per fasciare quelli che hanno il cuore rotto, cioè per recare una buona notizia agli umili. Guarda a chi è indirizzato la parola di Dio, agli umili. E se non hai un'umiltà di cuore, la parola di Dio non può attecchire. E c'è la parabola del seminatore, dove il seme è la parola di Dio, lo spiega il Signore alla fine di questa parabola, e poi dice il terreno è il cuore. Ricordate? Il cuore dell'uomo. Guardate che dice qua, lo Spirito Santo è venuto per annunziare una buona notizia, portatore di buone notizie. È un portatore di buone notizie. È un portatore di buone notizie. Vuoi essere un portatore di buone notizie? Chi lo vuole essere? Predica l'Evangelo. Questa è una buona notizia. Predicazione dell'Evangelo significa predicare una buona notizia. Qualcuno che ha difficoltà a predicare l'Evangelo? Posto? Difficoltà? Preghiamo. Chi ha difficoltà? Chiudi i suoi occhi. Oggi è la sua mano che preghiamo. Credi vostri. Chi ha difficoltà? Gli viene difficile predicare l'Evangelo? Noi preghiamo. Signore, ti voglio pregare. Noi ti riconosciamo in mezzo a noi come nostro Dio, nostro Salvatore. Vogliamo pregare, Padre, benedici, benedici. Nel nome di Gesù Cristo. Libera, Padre. Dai sapienza a questi fratelli e queste sorelle che ti vogliono servire. Riempili col tuo Spirito. Nel nome di Gesù Cristo. Amen. Quando lo Spirito Santo verrà, invoca lo Spirito Santo. Ti ha inviato per fasciare quelli che hanno il cuore rotto. Lo Spirito Santo attraverso di noi consola i cuori. E che cosa fa lo Spirito Santo? Consola i cuori, fascia i cuori. Ode Gesù Cristo. Per proclamare la libertà a quelli che sono in cattività. L'Evangelo libera, la predicazione dell'Evangelo libera le anime, ci libera a noi. Dice in Efesini che una parte dell'armatura di Dio, una parte dell'armatura nel combattere contro le potestà che sono nell'aria. Noi combattiamo, la Chiesa combatte contro le forze della malvagità, dice che sono nell'aria, contro le potestà, i poteri. Sono nell'aria, sono fuori, non possono stare, che è un luogo dedicato al Signore Gesù Cristo. Gloria a Gesù Cristo. Lo sentite questo? Lo risolve? Alleluia. Ma viene da qua, dal mio? Non è il mio, non è il mio.
Alleluia, gloria a Gesù Cristo. E finché non sistemiamo, venuto lo Spirito Santo è su di me per proclamare la libertà a quelli che sono in cattività. Va bene. Gloria a Gesù Cristo, gloria a Gesù Cristo. Dice in Efesini che una parte dell'armatura di Dio per la nostra vita, una parte dell'armatura è la predicazione della parola, la spada dello Spirito, la parte dell'armatura, anzi è quella parte dove offendi il nemico, uccidi il nemico. Gloria a Gesù Cristo. Alleluia, gloria a Gesù Cristo. L'Evangelo può cambiare la tua vita, guarda, la può cambiare in maniera incredibile. Spirito Santo dentro di noi compie una operazione, una trasformazione. Si rinnova giorno dopo giorno. Lo Spirito di Dio si rinnova, ma affinché lo Spirito Santo possa abitare dentro di noi dobbiamo preparare il luogo. Ognuno di noi ha questo impegno, deve preparare il luogo. Come si prepara un luogo? Se tu inviti una persona importante a casa tua, che fai? Inizi a fare le pulizie, giusto? Inizi a mettere ordine, a togliere tutto ciò che è negativo, la sporcizia, giusto? Metti ordine, fate, voi massaie, voi a casa, voi che fate a casa, nel luogo dove uno vive, che fate? Se invitate qualcuno, dice, si toglie la sporcizia, vero? Poi si mette ordine, poi si profuma. Gloria a Gesù Cristo. Normalmente si fa così, ma questo è un fatto normale, giusto? Se vuoi far abitare lo Spirito Santo nella tua vita, che devi fare? Devi fare la stessa cosa, devi togliere la sporcizia, ciò che è sporco, ciò che è negativo. Se no, Signore, non può abitare. Il luogo non è purificato, non è dedicato a Lui. Lode Gesù Cristo. Devi togliere tutta la sporcizia. Prenditi la ramazza, letta, braccio, i detersivi, che fa una buona massaia, inizi a pulire. Tu pensi che lo Spirito Santo verrà in un luogo sporco, disordinato, cattivo odore? Verrà lo Spirito Santo. Dice che il Signore passeggiava in mezzo all'accampamento del popolo di Dio e tutto era sotto un ordine preciso. Guardate, il popolo di Dio meraviglioso, avevano imparato l'ordine. Dice che erano nel deserto, il popolo di Dio, di Israele, nel deserto, non era come gli altri popoli. Quando uno pensa al deserto, all'accampamento, sai, io ogni tanto, da molto che non vado più, ma quando c'è la festa a Reggio, no? E ci sono tutte queste accampate che vendono, eccetera. Io per sbaglio un giorno sono passato nelle retrovie, una cosa terribile. Le peggiori malattie si prendono.
una sporcizia incredibile. Dice che il popolo di Dio era nel deserto, era ordinato, pulito e profumato. Voi che state qua in chiesa, io domani vengo a fare un'ispezione, mando gli ispettori. Lo vedete? Pulizia, ordine e profumo. No, tutti. Manda a 3. Bene, manda. Lo predico, ci deve essere prima qua, in questa casa, in questo luogo. Gloria a Gesù Cristo. Pulizia, ordine e profumo. E no, lo Spirito Santo ne va in un altro luogo, va a trovare dove c'è onore verso di Lui. E dove va il Signore? Dove viene onorato, glorificato, rispettato. Perché se non abita nella tua dimora è perché non è onorato, non è rispettato, non è glorificato. Vuoi che il Signore sia con te? È la cosa più grande, fratelli. È la cosa più grande. Non è la cosa più grande guadagnare 1.000.000 di euro al mese come i calciatori, avere la pensione, il vitalizio, eccetera. Non è la cosa più grande. La cosa più grande è avere il Signore con sé. Poi il resto, tu sei con Lui, provvede Lui. No, hanno ragione coloro che seguono l'uomo e quindi ha torto Geremia, dobbiamo cancellare quello che è scritto, dice quello che è scritto, maledetto l'uomo che confida nell'uomo. Noi non abbiamo bisogno degli uomini, abbiamo bisogno dello Spirito Santo. Non abbiamo bisogno dell'uomo che dà lavoro, dà soldi, dà denaro. Noi abbiamo bisogno del Signore. E no, figurati se io mi metterei con quelli meglio di me. Lode Gesù Cristo. Non andate dietro a chi fa promesse di lavoro, di denaro, non andate. Dice maledetto l'uomo che confida nell'uomo. Confidate nel Signore. Dice ma benedetto è l'uomo che confida nel Signore. Lode Gesù Cristo. Qualcuno fa proposte. Non mi fate ingannare. Non mi fate ingannare dal diavolo. Cerca di attirare verso l'uomo. Che cosa vuole fare il diavolo? Cerca di attirare verso l'uomo, vuole polarizzare la fede verso l'uomo. Non sono mai caduto in questo inganno, mai. Promesse me ne hanno fatte milioni. Non mai ceduto. Non cedete. Non cedere. Non fare come Esaù che per un piatto di lenticchie vende la sua primogenitura. Dio che dà. Noi abbiamo bisogno dello Spirito Santo, è Lui che dà. Lo Santo non conosce il tuo bisogno, non sa che tu sei nel bisogno. E c'è? Non credi che Egli provvederà come ha provveduto con gli altri? Allora, mettere la tua fede negli uomini, dice maledetto l'uomo che confida nell'uomo, è come uno che si appoggia a una canna rotta. Fare la prova, questa prova. Appoggiati a una canna rotta, poi vedi che succede. Lo racconto sempre, da piccolino io giocavo con le canne, mi sono bucato le mani, ancora sembra che mi brucia la mano, ti dico un bruciore incredibile.
Chi si è mai ferito con le canne? Non sono l'unico. È una cosa, vero? Ho ragione, è una cosa. Lode Gesù Cristo. Ma tu vuoi fare l'esperienza? Ci sono quelli che dicono no, ma io se uno mi dice che il fuoco brucia non ci credo, lo devo toccare. Devi fare. Purtroppo quando trovi uno che ha una testa, un cuore così duro, di collo duro, deve fare la sua esperienza. Sono quelli che riescono ad ubbidire, no? Come i figli. Sono quelli ubbidienti, ubbidiscono. Il fuoco, il genitore gli dice non toccare che ti bruci, quello ubbidiente, quello di testa dura, no, devo toccare, non mi fido. Quello che tu mi dici perché sei invidioso. Il fuoco lo vuoi tutto per te. Bruciati. Bruciati. Dopo che ti sei bruciato, riesci a capire che era meglio ubbidire? Sì o no? Lode Gesù Cristo. Gloria a Gesù Cristo. Sai cosa vuole il Signore da noi? Dio vuole fare l'opera sua attraverso di noi. Ci sta preparando ognuno di noi. Sta preparando una chiesa che sappia essere chiesa. Una chiesa che sappia essere chiesa significa che crede nella parola e la mette in pratica e diventiamo dimore dello Spirito Santo. Non dimore di demoni, di filosofie, di pensieri di uomini. Dimore dello Spirito di Dio. Fratelli, purifichiamoci, santifichiamoci. E qual è la via per arrivare al Signore? La santificazione. Ma la santificazione, Dio dice che la compie in noi. Noi crediamo in Lui, ci aiuta, non è che è difficile. Dice, io sono venuto, Egli ha compiuto l'opera della croce per stare con noi, per aiutarci in questo compito. Lode a Gesù Cristo. Gloria a Gesù Cristo. Io sono venuto, dice, lo Spirito del Signore è su di me, per mettere, per dare a quelli che fanno cordoglio in Sion un diadema in luogo di cenere. Chi è che mette il diadema? È il Signore. Chi è che onora? È il Signore. Chi è che sa elevare? Cercare da te onore. Il Signore che sa onorare coloro che lo servono, che lo amano. Gloria a Gesù Cristo. Sono venuto per mettere l'olio della gioia in luogo del duolo. Lo Spirito Santo attraverso di noi mette la gioia. Puoi dare gioia. Questo lo Spirito Santo lo fa attraverso di noi, attraverso di te. Puoi dare gioia ai tuoi fratelli, alle tue sorelle, li puoi consolare. Lo Spirito Santo attraverso di te vuole fare l'opera sua, vuole consolare i fratelli. Abbandoniamo questo spirito di critica. Il spirito dell'uomo critica, parla, giudica, dice il male, pensa il male, sospetta il male, vede il male. È lo spirito dell'uomo. Ma lo Spirito di Dio attraverso di noi vuole fare l'opera sua. Gloria a Gesù Cristo. Domani alla preghiera dello Spirito Santo può venire, venga. Abbiamo ridotto a mezz'ora perché siamo in un luogo che facciamo non abbiamo ora preghiamo che possiamo costruire un luogo. Fratello Maurizio, aiutaci, aiuta il pastore a fare l'opera di Dio. Troviamo dove fare la chiesa e noi la delimitiamo. È giunta l'ora che troviamo un luogo a parte.
Loda Gesù Cristo. E non si può fare come confessione, facciamo come aula di conferenze, sala di conferenze. Facciamo conferenze nel nome di Gesù Cristo, riunione nel nome di Gesù Cristo. Gloria a Gesù Cristo. L'importante è che lo Spirito Santo è in mezzo a noi. Gloria a Gesù Cristo. Però in una tenda. Egli è venuto per abitare in una tenda. Noi siamo la tenda di Dio. Gloria a Gesù Cristo. In questa tenda non fatta da mano d'uomo. Noi siamo creature fatte da Lui, create da Lui. Dov'è il luogo che gli vuole abitare? Nel nostro cuore, nella nostra vita. Gloria a Gesù Cristo. C'è bisogno che noi purifichiamo questo luogo, la nostra vita. Togliamo ogni negatività, ogni sporcizia, ogni pensiero negativo e impariamo a perdonare. Impara a perdonare. Invece di ricordare il male, perdona. Ogni tanto sento che si ricorda sempre il male. Perdona. Riesci a perdonare? Chi è che mette questo ricordo di fatti negativi? Cioè, ognuno di noi ha subito. Io credo che ognuno di noi, se dovremmo chiedere, inizierei da Gianvili. Mi fermo. E inizierei da Gianvili, farei non un libro, un'enciclopedia. Vero? Sbaglio? Ho detto giusto, hai visto? Significa che ognuno di noi scrivere più di un libro di ciò che ha subito. Non sei solo tu, ognuno ha subito, ognuno subisce tutti i giorni. Dice che dal mondo riceveremo solo tribolazioni. Noi dobbiamo imparare a dobbiamo fare quello della trasmissione. Amen. Impariamo a perdonare. Perdona loro, non sanno quello che fanno. Perdona, non ti fermare, non ti fare toccare da ciò che ti fanno, che dicono di te. Significa, se dicono il male, ora non cominciare tutto il giorno. Detto questo, poi ti viene una vocina, prima una vocina lontana. Aumenta la voce, vendetta, ora mi devo vendicare. No. Hanno detto qualcosa di male verso di te e ne hanno detto di tutti i colori. Verso il Signore ancora di più. Hanno detto che aveva Belzebù, vi ricordate? Hanno detto che aveva un demonio. È andato oltre il Signore, non è che si è messo a fare una predicazione contro a quelli che hanno predicato contro di lui. Gli venivano di fronte e li liberava. Fatto azione contro di te, sappi che il Signore è con te, non è con loro. Hanno detto cose contro di te, il Signore non è con loro, è con te. Noi dobbiamo fare l'opera di Dio, non ci dobbiamo fermare. Ricordate cosa disse Neemia mentre stava ricostruendo le mura di Gerusalemme? Andarono i falsi amici, lo volevano fare fermare. Dice, vieni che ti dobbiamo parlare. E lui gli ha detto, io ho un'opera da fare, lasciatemi stare. Ho un'opera da fare, lasciatemi stare. Devo fare l'opera di Dio. Gloria a Gesù Cristo. Dobbiamo fare l'opera di Dio. Gli è venuto dare il suo spirito, e il suo spirito attraverso di noi compie un'azione. Mette l'olio della gioia in luogo del duolo.
il manto della lode, ci dà il manto della lode, in luogo di uno spirito abbattuto. Spirito dentro di noi che glorifica il suo nome, il manto della lode. E che cos'è? La lode diventa un mantello. Combatte uno spirito abbattuto. Sei abbattuto nello spirito. A volte avviene che sei abbattuto nello spirito, tu devi gioire, perché tua moglie aspetta una femminuccia, desideravate una femminuccia, tu devi gioire, devi ringraziare il Signore e devi dire: Signore, grazie. Sei afflitto. Vieni qua che ponetegi le mani. Essere gioiosi. Luigi, Bettina, aspetta una femminuccia. Ora avevano chiesto una femminuccia. Io no. Io no. Vieni qua, Cettina, che tu sei gioiosa e felice. Dai, vieni tu a testimoniare. Luigi piange, non so perché piange. Lui pensa ai debiti. Gloria a Gesù Cristo. E allora, come stai? Sei nella gioia? E allora puoi testimoniare. Se sei nella gioia si testimonia. Vai là, accendi il microfono e testimonia. Racconta. Racconta com'è che tu volevi una femminuccia, il pastore, la questione del nome. Allora, una sera volevamo una femminuccia, anche se io col nome non ero. Allora, faccio la premessa. Luigi e Cettina è rimasta incinta, grazie a Dio. E loro volevano una femminuccia. Però era sorto il problema del nome. Io il nome di mia suocera non glielo metto. Io il nome di mia suocera non glielo metto. La mamma di Gigino. Vieni qua Gigi, dai, così ti vedo. Ecco, Cristian, nemmeno pure tu. Qua, vicino a papà, vicino. Il pastore è rimasto afflitto. Io mi sono afflitto perché ho detto io, ma come? L'amara mamma che li ama, li cura, li sostiene, che fa un sacco per loro, pure in età, dico io, perché non gli date una gioia? No, no. Se ne parla, giusto? Vabbè, era così. E ella ha detto, dice, ma tu vuoi che sia femmina? Com'era? Dice, se tu vuoi che sia femmina, dai, vada. Una femminuccia dovevo mettergli Anna, perché sennò arrivavano maschietti. Ho detto io, ho avuto un po' di cose. Il giorno dopo mi è mandato a dire che comunque gli avrei messo Anna sotto obbedienza. Gabriella, che grazie a Dio mi ha detto una cosa santa. Lei mi aiuta nella cura della Chiesa e allo Spirito di Dio per essere un aiuto convenevole al mio ministero. E gli ha detto, perché quando non possono parlare con me, parlano con Gabriele. Cettina. Gabriele gli ha detto, ma come? È il mio pensiero, il mio spirito. Ma la mamma che ti aiuta tutto, che ti sostiene, che vi vuole bene, eccetera, eccetera, non la volete fare contenta? Il giorno dopo si è ravveduta, gli ha scritto un bigliettino e dice, io gli metterò Anna, giusto? Oh, sai che è successo?
e femminuccia. Gloria a Gesù Cristo. Dio sa, conosce. Non è che uno deve, dice no, gli voglio mettere. Dio, lo Spirito Santo opera nei cuori, lo sanno onorare. Impariamo ad onorare lo Spirito Santo. Ci costa onorare a noi la mamma che vi vuole tanto bene e nel suo fatto il massimo, fa il massimo. Io dico che tua mamma, tua suocera e anche tua mamma fa il massimo. No, hai visto? Quando noi ci predisponiamo per il bene, il Signore è per noi. Lode Gesù Cristo. Amen. E il Signore ha risposto. Il Signore ha risposto. Il Signore ha risposto. Una femminuccia. Oggi erano tutti nella gioia. Solo Gigi. Gigi pensa ai debiti. Non gli dico che lui sa cosa gli risponderei. Risponderei in bergamasco. Milanese. Lode Gesù Cristo. Ma sono dei figli che amano il Signore, amano il pastore e cercano di ubbidire. Io questo vedo in Luigi, in Cettina, che cercano di ubbidire. E questo gli fa onore, perché il Signore è per loro e interviene nei loro bisogni. Io questo sto vedendo. Gloria a Gesù Cristo. Quando noi sappiamo e cerchiamo le cose di Dio, cerca le cose del Signore. Gloria a Gesù Cristo. Cerchiamo prima le cose di Dio. Dio provvederà alle cose nostre. Cerca, interessati delle cose del Signore, che Dio metterà mano nelle cose tue. Vuoi che il Signore possa mettere mano nelle cose tue? Interessati delle cose del Signore. Egli interverrà nelle tue. È un principio biblico, è un principio di Dio, è un principio che ha dato Gesù Cristo, è la sua parola, è la sua promessa ed egli la compie. Cerca il suo regno e la sua giustizia, il resto ti sarà sopraggiunto. Gloria a Gesù Cristo. Torniamo al passo che stavamo leggendo. Lo Spirito Santo è per noi e vuole fare l'opera attraverso di noi. L'opera di Dio si svolge attraverso la nostra persona. Quindi, in ginocchio davanti al Signore. Quando torni a casa questa sera, tu ti tieni nella tua cameretta e chiedi a Dio come purificare la tua vita, come sistemare, come mettere ordine nelle cose della tua vita, come fare pulizia, come fare ordine e come mettere profumo. Nel nome di Gesù Cristo. Portiamoci in Cristo. Gloria a Gesù Cristo. Gloria a Gesù Cristo. Domani c'è la preghiera. Venite. Importante, perché per i nostri bisogni chiedete al Signore. Imparate a chiedere a Dio per i vostri bisogni. Imparate a riferirvi al Signore per i vostri bisogni. Hai un bisogno in famiglia, nel lavoro, qualsiasi cosa. Impara a chiedere al Signore. Dio ha stabilito e Lui è il Dio di ogni cosa. A Lui c'è tutto il potere, la potestà nel cielo e sulla terra, in tutti i luoghi. Nel nome di Gesù Cristo. Gloria a Gesù Cristo.